tempo verrà in cui con esultanza saluterai te stesso arrivato alla tua porta nel tuo proprio specchio e ognuno sorriderà al benvenuto dell'altro e dirà siedi qui mangia amerai di nuovo lo straniero che era il tuo io offri vino offri pane rendi il cuore a se stesso allo straniero che ti ha amato per tutta la vita che hai ignorato per un altro che ti sa a memoria dallo scaffale tira giù le lettere d'amore le fotografie le note disperate sbuccia via dallo specchio la tua immagine siediti è festa la tua vita è in tavola